Allora, gli Skrull sono i cattivi. E tu sei una Kree. Una razza di nobili guerrieri. Eroi. Eroi nobili guerrieri. La tua vita è cominciata il giorno che l'hai quasi persa. Ti abbiamo trovato priva di memoria. Ti abbiamo accolto tra noi. Per darti una vita più longeva, più forte, superiore. Sei rinata. Continuo ad avere dei ricordi. Qualcosa nel mio passato è la chiave di tutto questo. Lo sai pilotare? Vediamo. Devi rispondere solo sì o no. Sì. Ti piacerebbe sapere... cosa sei veramente. Credo di aver vissuto qui. Cos'è che non mi dici? Hai fatti di progressi. Ma non sei forte quanto pensi. Questa guerra... è solo l'inizio. Non combatterò la tua guerra. La finirò. Ma che tenero che sei. Sei proprio un amore. Come ti chiami? A che tenero. Fiori. A topo. Marcia. Fiori. Grazie a tutti.